Buon pomeriggio a tutte e a tutti. Con grandissimo piacere ci siamo di nuovo. Parte da oggi la quarta edizione dei seminari di Clip. Forse quando abbiamo iniziato non lo sapevamo neanche noi che saremmo andati così bene e che avremmo avuto così tanti amici, colleghi e relatori felici di intervenire, ma tant'è, quindi siamo pronti per una nuova corsa di 10 appuntamenti che iniziamo oggi, come sempre, dall'Università di Milano. Il tema di quest'anno è la flessibilità nelle pubbliche amministrazioni e ce ne parla il professore Boscati, che ringrazio. Buon pomeriggio a tutti e a tutte, con anche un po' di, come dire, di emozione. Siamo arrivati a questa quarta edizione. Quando abbiamo iniziato, insomma, è stata una scommessa, la scommessa è andata molto bene e quindi abbiamo già programmato anche la quinta edizione in maniera proprio, non proprio scaramantica, ma questo abbiamo fatto. Dopo aver parlato il primo anno di reclutamento, il secondo anno del sistema dell'inquadramento, il terzo anno del trattamento economico, quest'anno parleremo di flessibilità e parliamo di flessibilità nella logica della temporaneità della flessibilità e nella logica di tipologie contrattuali flessibili. In realtà, se qualcuno di voi ha avuto la pazienza di leggere il programma, siamo andati anche un po' al di là di questa diciamo, interpretazione stretta del concetto, facendo un'incursione su un altro tema che noi riteniamo comunque riferibile a queste problematiche, che è quello degli appalti, con un'analisi anche specifica a quelle che sono le previsioni dei vari comparti, perché molti di voi sanno e comunque lo vedremo, in alcuni comparti la questione si presenta e si pone in maniera particolare. E in questa, diciamo, prima giornata di questi incontri, che si concluderanno in presenza il 10 di giugno ad Udine, abbiamo il piacere, ecco, vado in ordine di locandina, anche se poi in realtà per le relazioni abbiamo deciso un ordine parzialmente diverso. Il professore Garilli, Alessandro Garilli, che è emerito dell'Università di Palermo, che ci parlerà delle fonti, ci inquadrerà il tema nei suoi molteplici profili. Abbiamo la consigliera Elena Fedele, giudice di Cassazione, che ci parlerà dell'aspetto della giurisprudenza, ci dipingerà da par suo quello che è il quadro dell'evoluzione, il punto anche di arresto, di arrivo della Cassazione. E poi abbiamo Paolo Mattini, dottor Paolo Mattini, dirigente ARAN, responsabile dell'ufficio organizzativo monitoraggio contratti e legali settore conoscenze, che da esperto della contrattazione ci racconterà quelle che sono le questioni e problematiche desumibili dalla contrattazione collettiva. E l'ordine sarà il professore Garilli, il dottore Martini e concluderà la consigliera Fedele. Come dire, siamo stati anche fortunati, ma il decreto salvo infrazioni ha dato molto, molto appeal a questo, come dire, a questo, a questi ciclo di seminari clip. Speriamo il 10 giugno, quando concluderemo il percorso, beh, non solo e non tanto che il decreto legge sia stato convertito, questo come dire, mi sembra abbastanza nelle cose, ma che diciamo in sede di conversione qualche insomma, intervento sia fatto, perché per esempio sul piano del diritto intertemporale qualche problemino lo pone. Vedremo insomma se l'ufficio legislativo interverrà, in qualche misura interverrà. Questa modifica sanzionatoria che ha riguardato anche il settore privato, come sappiamo, introducendo anche nel settore privato la possibilità di provare il danno ulteriore e in qualche misura nel privato venendo meno a quelle che sono o quelle che sono state le ragioni che portarono all'introduzione della omnicomprensività 15 da 2,5 a 12 in una logica di certezza unitamente alla conversione. Nel pubblico, in buona sostanza, raddoppiando quasi l'importo minimo e raddoppiando l'importo massimo, si è ripreso quando la Cassazione aveva già detto nel 2016. Ecco la cosa così interessante che ho notato leggendo un po' le relazioni di dossier che accompagnano questi iter di conversione.
è che non ci sarebbero problemi sul piano finanziario perché c'è un tema di invarianza di spesa. Qua semplicemente ricordo a me stesso prima che a voi che quando durante la riforma Madia fu proposto di inserire nel testo la previsione cui ha raggiunta la Cassazione 2512 più l'anno ulteriore, invece il problema dei razzi della spesa era un problema perché si diceva che questo avrebbe incrementato la spesa pubblica e quindi non fu bolinato dal MEF. Ma insomma questo in qualche misura è anche un segno del cambiamento dei tempi. Ma diciamo c'è questo problema così del sanzionatorio peraltro limitato all'abuso dei contratti a termine, perché nel caso in cui ci sia una patologia non riferibile all'abuso rimane la disciplina previgente, quindi rimane l'ipotesi, la previsione del danno, ma è sintomatico di che cosa? È sintomatico di un utilizzo sempre più presente di questi contratti a tempo determinato, somministrazione, e invece aspetta a mio modo di vedere positivo questa implementazione anche adesso in via transitoria dei contratti formativi, contratti di apprendistato in primis. A fianco poi dei contratti di lavoro subordinato abbiamo tutte le tipologie di contratti di lavoro autonomo con tutte le problematicità che questo pone. Quindi per dire che cosa? Per dire che quello che era il contratto, i contratti flessibili, temporanei, che doveva essere un'eccezione, col tempo sono diventato un elemento strutturale che ha comportato, oltre a problemi sul piano dell'eventuale patologia dell'abuso e dell'esagerazione del danno, anche questioni per quanto riguarda tutte le problematiche di stabilizzazione, di definitivamente inserire questi soggetti, questi dipendenti all'interno delle pubbliche amministrazioni. Quindi, voglio dire, un tema poliedrico, un tema che presenta molteplici sfaccettature, un tema che origina un contenzioso di indubbio rilievo, un tema che per esempio credo che per come è la norma oggi ponga problemi anche in relazione a quella che l'eventuale soluzione, ma non voglio anticipare nulla e indurre nulla, rispetto a quello che è il condivisibile orientamento giurisprudenziale per cui nel caso di stabilizzazioni il risarcimento del danno è dovuto allorquando la stabilizzazione non sia causa immediata diretta della precedente situazione, la nuova norma forse probabilmente per come è adesso anche questo aspetto in qualche misura lo modifica e lo cambia e lo sposta. Ho già detto anche troppo, semplicemente volevo cercare di significare l'importanza che questo tema ha sempre avuto ed ha, e credo che nel prossimo futuro ne avrà di maniera ancora più significativa, e quindi l'obiettivo in questi mesi da parte nostra è di accompagnare con tutte le sedi universitarie che, come tutti gli anni, si succedono in questi eventi. Partiamo oggi da Milano, ma poi avremo Padova, avremo Parma, avremo Bologna, avremo Catanzaro, avremo Cassino, avremo Palermo, avremo Pisa, insomma, avremo Macerata, quindi, e ogni sede universitaria porterà una propria esperienza. Detto questo, e dette queste cose in maniera così anche un po' così disordinata, ma che però definiscono dal mio punto di vista quella che è la politicità, la complessità dei temi, io cedo immediatamente la parola al professore Garilli, presidente, past president della nostra associazione di diritto del lavoro, che per 3 anni ha governato in maniera magistrale, che compare come Cinzia Di Marco, ma in realtà è Alessandro Garilli, che ringrazio di cuore e al quale cedo la parola per averci onorato di fare il primo intervento di questo nuovo ciclo di clip, e insomma la sua presenza è sempre di buon augurio. Grazie Presidente, a te la parola. Grazie, grazie tante, grazie anche delle belle parole nei miei confronti. Prego Anna di darmi 10 minuti prima che mi scada il tempo, insomma, di ricordarmi che devo terminare. Inizio con una, diciamo, introduzione di carattere generale anche però di prospettiva. Dunque, fino agli anni '80 del secolo scorso regnava un atteggiamento di sospetto e perciò di rifiuto nell'applicazione di forme flessibili di reclutamento del personale a causa della rigidità degli apparati amministrativi
e della loro organizzazione e di un rapporto di lavoro ingessato entro le gabbie delle norme pubblicistiche sullo stato giuridico. Di fatto però, fin dal 1947, il legislatore aveva regolamentato la materia con una disciplina speciale, che secondo quella poi introdotta per le amministrazioni statali e le aziende autonome dello Stato nel 1971, da un canto limitava le ipotesi di assunzioni temporanee ad esigenze contingenti ed imprevedibili e per un periodo di soli 90 giorni, dall'altro sanciva la nullità di diritto delle assunzioni in violazione delle norme con la responsabilità del funzionario che le aveva disposte. Questi limiti tuttavia non impediranno il ricorso ad assunzioni per esigenze clientelari o per supplire alle carenze di organico in violazione della legge e le conseguente formazione di precariato già allora stabilizzato mediante l'ampliamento degli organici, specialmente negli anni 70 e 80. Soltanto con il rapporto Giannini del 79 sui principali problemi dello Stato e successivamente con la relazione della Commissione per la modernizzazione delle istituzioni del 1985 si pone l'accento sull'esigenza di costituire uffici di missione, di delegificare la disciplina dell'organizzazione amministrativa, di abbandonare modelli uniformi e generalizzati. Da qui prendono le mosse ulteriori approfondimenti e studi che incidono sulla riforma delle privatizzazioni del 92-93, che si svilupperà in modo non sempre lineare in ulteriori fasi, l'ultima delle quali nel periodo 2015-2017, a cui faranno seguito durante e dopo la pandemia interventi settoriali che si articolano in misure transitorie per garantire l'attuazione del PNR e discipline a regime, dalle prime però condizionate nel loro effettivo funzionamento. La riforma, fin dalla sua prima fase, fa surgere a principio generale la flessibilità nell'organizzazione degli uffici e nella gestione delle risorse umane. Sono gli articoli 2, lettere A e B del decreto 2993. Vale a dire la flessibilità dell'organizzazione amministrativa e del lavoro in funzione dei compiti e dei programmi di attività definiti annualmente dagli organi di indirizzo politico-amministrativo. Flessibilità organizzativa e flessibilità delle tipologie contrattuali dovrebbero così essere legate ad un nesso di reciproca dipendenza, nel senso che la seconda è funzionale alla prima e quindi ad essa può farsi il ricorso solo quando con il personale in organico, interno all'ente o acquisito mediante procedure di mobilità, non è possibile perseguire obiettivi programmati. Dovrebbe trattarsi dunque di esigenze temporanee in attesa che si completino le procedure di modifica degli organici sotto i profili quantitativo e delle competenze. Così non è stato, come sappiamo. Diversi fattori hanno concorso all'applicazione distorta dei contratti atipici. Certamente vi sono stati interessi politico-clientelari, ma non va sottaciuta l'insufficienza del personale in pianta stabile per soddisfare i fabbisogni ordinari, che si acuita nei lunghi periodi di blocco delle assunzioni, oggi superate con i provvedimenti applicativi del PNR, e che risulta caratterizzata da un'ampia obsolescenza tecnico-professionale. Il grande scoglio è stato quello della pianta organica che, unitamente alla macchinosità dei concorsi, ha rappresentato il più importante fattore di rigidità della forza lavoro. È noto che il sistema prevedeva una predeterminazione per legge e per atti amministrativi generali del personale, suddiviso all'interno dei singoli uffici sia per numero che per qualifiche e profili professionali. Una vera gabbia che non consentiva, se non eccezionalmente, modifiche in relazione al mutamento quantitativo e qualitativo delle funzioni. La riforma non sopprime la regola degli organici in funzione del contenimento e controllo della spesa, ma nel 1988 sostituisce alla pianta organica la dotazione organica, la quale opera sul piano generale dell'intero ente amministrazione e non più sulla ripartizione interna, così consentendo una mobilità del personale. La riforma Madia poi obbliga le pubbliche amministrazioni a predisporre il piano triennale dei fabbisogni di personale, in coerenza con la pianificazione pluriennale delle attività e della performance, nonché con le linee di indirizzo emanati con decreti interministeriali di natura non regolamentare.
Nell'ambito del piano, le amministrazioni curano l'ottimale distribuzione delle risorse umane attraverso la coordinata attuazione dei processi di mobilità e di reclutamento del personale. Il piano indica le risorse finanziarie destinate alla sua attuazione, nei limiti delle risorse quantificate sulla base della spesa per il personale in servizio e di quelle connesse alle facoltà assunzionali previste a legislazione vigente. La consistenza della dotazione organica è poi inserita nel piano e può essere rimodulata annualmente a costi invariati in base ai fabbisogni programmati. Il piano dei fabbisogni, che poi confluisce nel cosiddetto PIAO, ma è un fatto meramente formale, acquista maggiore caratura a seguito dei provvedimenti del 2021-23, con i quali si tende a raggiungere un altro obiettivo organizzativo rivolto, scusate, ad utilizzare nuovi sistemi di classificazione professionale descritti attraverso la metrica delle competenze come parametro di riferimento per le politiche di assunzione e di valorizzazione del personale in servizio. Ciò comporta nuove modalità di gestione ed espletamento delle procedure di assunzione del personale e percorsi di valutazione e carriera del personale in servizio. Se questo cambio di paradigma dei modelli organizzativi delle amministrazioni incentrato sulla gestione per competenze verrà concretamente realizzato, i contratti flessibili saranno o dovrebbero essere ricondotti alla funzione loro propria di soddisfare bisogni soltanto straordinari. Per il momento presente, il loro contenimento dovrebbe essere assicurato dal fatto che devono essere previsti anche per la spesa occorrente nel piano e nella modulazione della dotazione organica, il che dovrebbe contenere fughe in avanti. Questa è la premessa e anche la speranza. Nella generica locuzione contratti flessibili si ricomprendono diverse tipologie. Anzitutto vi rientrano le ipotesi di assunzioni con contratto a tempo determinato, largamente utilizzato, di somministrazione, meno diffusa, oggi circa 14.000 unità di lavoratori, perché sovente sostituita dal ricorso a fenomeni interpositori, quali gli appalti e il cosiddetto avvalimento, e infine delle prestazioni occasionali del tutto marginali in quanto soggette a stringati limiti temporali e di attività. Vi sono poi altre forme di flessibilità che assolvono a diverse finalità. Il lavoro agile, il telelavoro e il part-time, di natura organizzativa e rispondenti anche ad esigenze personali e familiari del lavoratore, di formazione al lavoro e di apprendistato per favorire l'ingresso dei giovani nell'APA. Vi sono infine le collaborazioni autonome, che hanno dato luogo a notevoli abusi determinati da conferimenti di incarichi professionali clientelari, su cui il legislatore è intervenuto ripetutamente a far data dal 2006. Tra tutte queste tipologie contrattuali, è escluso il contratto intermittente nel pubblico impiego per espressa disposizione di legge, che saranno esaminate da altri relatori nel corso di queste e delle successive giornate. Ho ritenuto opportuno esaminare più a fondo la forma più diffusa di flessibilità, foriera di abusi e di precarietà e di conseguenti tensioni rivendicative alla stabilizzazione, di cui il decisore politico si è fatto innumerevoli volte parte dirigenza. L'attenzione sarà perciò al contratto a termine degli altri contratti, di cui comunque mi occuperò, perché anch'essi devono sottostare alla regola generale fissata dall'articolo 36 del testo unico. Le diversità di regolazione nel lavoro pubblico rispetto a la diversità di regolazione rispetto a quello privato ha radici antiche e profonde, che traggono origine dalla separatezza prima e dalla specialità poi del rapporto di pubblico impiego, che quindi sussiste anche dopo la privatizzazione ed è in funzione
funzionale alla garanzia del rispetto dei principi scolpiti nell'articolo 97 della Costituzione. Buon andamento, cioè efficienza, e imparzialità, con il corollario conseguente delle regole generali del pubblico concorso. Controllo della spesa, conseguita attraverso la predeterminazione nelle leggi finanziarie del costo degli aumenti contrattuali e vincoli alla dotazione organica per assicurare l'equilibrio dei bilanci e la sostenibilità del debito pubblico. È da dire però che questi principi possono essere rispettati anche quando si faccia ricorso a tipologie flessibili, purché di questi si faccia un uso finalizzato alle necessità organizzative dell'APA. E a tal fine si spiegano gli interventi della legge che da un canto ne circoscrive l'ambito applicativo entro limiti temporali che sono variati nel tempo, dall'altro, preceduta dalla giurisprudenza della Consulta, interviene sul regime sanzionatorio. Si sviluppa pertanto un regime speciale che secondo una linea tendenziale di avvicinamento al settore privato e di valorizzazione della contrattazione collettiva, marca significative divergenze, di volta in volta limitando l'applicazione della disciplina generale a cui fa rinvio. Si è trattato di un cammino tortuoso, segnato da convergenze e divergenze e inframmenzato da discutibili operazioni di stabilizzazione che hanno aggirato il divieto di conversione dei rapporti in tempo indeterminato e favorito la formazione di nuovo precariato. Ci soffermiamo su questo percorso. Fino agli anni '80 del secolo scorso l'unico tipo di lavoro flessibile era quello del contratto a termine. Vi era soltanto la possibilità per le pubbliche amministrazioni di costituire rapporti di lavoro a tempo parziale, secondo le indicazioni di cui è una legge del 1988. Per il contratto a tempo determinato, la legge del 62, dopo decisioni contrastanti, fu ritenuta inapplicabile al settore dalla Corte Costituzionale nel 1986 e dall'adunanza plenaria del Consiglio di Stato nel 1992. Questa confermò la nullità assoluta, imprescrittibile e insanabile degli atti di assunzione a tempo determinato e quindi negò la conversione del rapporto, considerato di mero fatto e tutelato soltanto dall'articolo 2126, che si riteneva costituisse adeguato rimedio al danno subito dal lavoratore. Il divieto generale per prestazioni superiori a 3 mesi, che avevo ricordato prima, viene ribadito nella prima fase della privatizzazione dall'articolo 36 del decreto 2993, nonostante la previsione di numerose eccezioni che poi saranno riconfermate: la scuola, l'università, amministrazioni giudiziarie, personale militare e di polizia, eccetera. Quanto alle collaborazioni, fu previsto che per esigenze a cui non possono far fronte con personale in servizio, le amministrazioni possono conferire incarichi individuali ad esperti di comprovata competenza, determinando preventivamente durata, luogo, oggetto e compenso della collaborazione. Nella seconda fase della privatizzazione, 1997-98, la direttiva contenuta nella legge delega 59-97 di completare il processo di uniformazione tra lavoro privato e lavoro pubblico e di valorizzare il primato della fonte contrattuale su quella legale, determina un cambiamento di rotta. Salvo il principio di reclutamento a mezzo di procedure selettive o avviamento degli iscritti alle liste di collocamento per le qualifiche più basse, l'intera disciplina della materia dei contratti atipici o flessibili, ma sempre di lavoro subordinato, viene demandata dal DL 80 del 98 alle leggi sul lavoro dell'impresa e quindi espressamente allora anche alla legge del 1962 e ai contratti collettivi nazionali di comparto, a cui è delegata la flessibilità. Resta però il regime differente sul piano sanzionatorio per la violazione delle disposizioni che attengono all'assunzione o alle proroghe dei rapporti a termine e in generale alle violazioni delle disposizioni che regolano tutti i rapporti flessibili, esclusa la conversione o trasformazione in rapporto a tempo indeterminato
Il lavoratore ha diritto al risarcimento del danno derivante dalla prestazione di lavoro, individuato sostanzialmente nelle retribuzioni corrisposte, salvo la prova non facile di ulteriori danni per perdita di chance. E il dirigente responsabile per dolo colpa grave è altresì tenuto a rimborsare le somme pagate. La regolamentazione degli effetti del contratto illegittimo non cambierà sostanzialmente nel tempo, perché se imposta dai ricordati principi costituzionali al cui rispetto cede la tutela alla stabilizzazione. E la privatizzazione non ha né potere introdurre la conversione. La questione fu sollevata davanti alla Corte Costituzionale, ma questa, riaffermando quanto a suo tempo detto sull'applicazione della legge 230 del 62, nel 2003 ha dichiarato l'infondatezza della questione, non ravvisando nella disciplina differenziata lesioni del principio di eguaglianza. La giurisprudenza di legittimità sul punto è granitica e fonda il divieto non soltanto su modalità di selezione non conformi al principio del pubblico concorso, ma anche sulla necessità che le piante organiche non vengano ampliate e il nuovo personale non venga assunto nei ruoli se non a seguito di una rilevazione dei carichi di lavoro, con sostanziale violazione, dice la Cassazione, del canone generale del buon andamento. Nel 2001 verrà emanato il decreto legislativo numero 368 che sostituisce abrogando la legge del 62 al fine di neutralizzare, almeno parzialmente, i limiti alla stipulazione di contratti a termine. La sua applicazione alle pubbliche amministrazioni non è in discussione, stante il richiamo contenuto nelle successive modifiche all'articolo 36 del testo unico, ma è stata solo parziale e in definitiva ha riguardato il regime previsto per le proroghe e i rinnovi e la durata complessiva massima di 36 mesi, fermo restando sempre il solito divieto di conversione. La disciplina speciale per il lavoro pubblico, cioè l'articolo 36, e poi modificata nel 2006 con l'introduzione di una causale rigida che riecheggia quella indicata dalla legge 230 del 62. Infatti non solo era ribadito che il reclutamento a tempo determinato dovesse avvenire attraverso procedure concorsuali, ma anche che il ricorso a questa tipologia contrattuali potesse avvenire dopo aver attivato procedure di mobilità, utilizzato contratti di somministrazione e esternalizzato i servizi soltanto per esigenze temporanee ed eccezionali. Va sottolineato che il testo, quindi il testo del 2006, richiedeva congiuntamente la sussistenza dei due requisiti, la temporaneità quale requisito consustanziale al tipo e l'eccezionalità, vale a dire la straordinarietà delle esigenze che, pur riferendosi all'attività istituzionale dell'ente, esula dall'ordinaria attività, cioè non è affrontabile con il personale in organico e quindi richiede per essere gestita personale supplementare e temporaneo. Risulta dunque chiaro che le restrizioni di natura inderogabile alla stipula di contratti flessibili andavano in direzione opposta alla nuova disciplina dei rapporti con i datori di lavoro privati. Intanto cresce il numero dei lavoratori precari, soprattutto nel periodo 2002-2007. Il governo Prodi, sulla base di intese con i sindacati, interviene per la stabilizzazione di contratti a termine e di formazione al lavoro, il cui rapporto si fosse protratto per almeno 3 anni nel quinquennio. Sono delle leggi del 2006 e del 2007. Anche le collaborazioni rientrano nelle misure. Per esse è prevista una cospicua quota di riserva per le assunzioni a tempo determinato, purché i soggetti abbiano un anno di attività. Le procedure sono però limitate dai successivi interventi del governo Berlusconi di riduzione delle dotazioni organiche e contenimento delle assunzioni in ottemperanza al cosiddetto patto di stabilità interno. Nello stesso tempo, un articolo della legge del 2007, la finanziaria per il 2008, aveva integralmente riscritto l'articolo 36, limitando l'utilizzo dei contratti flessibili alle assunzioni per esigenze stagionali o per periodi non superiori a 3 mesi. Si ritorna cioè alla vecchia
alla vecchia limitazione, con divieto di un rinnovo del contratto di impiego del medesimo lavoratore con altra tipologia contrattuale, fermo restando l'obbligo del ricorso all'assegnazione temporanea di personale di altre amministrazioni per fare fronte ad esigenze temporanee ed eccezionali. Veniva infine escluso che la contrattazione collettiva potesse derogare a tali disposizioni. Si è trattato dunque di un drastico ritorno alle restrizioni del passato, attuandosi in tal modo uno scambio politico-sindacale tra la spinta alla stabilizzazione dei precari, soddisfatta dal governo, e la chiusura del rubinetto delle assunzioni a termine. Misure restrittive vengono assunte pure per le collaborazioni, con un decreto sempre del 2006 in cui si prevede che gli incarichi possono essere conferiti mediante procedure comparative ad esperti di provata competenza per progetti specifici di natura altamente qualificata e temporanea. Con la legge del 2012 si aggiunge il divieto di rinnovo, salvo che per il completamento del progetto e per ritardi non imputabili al collaboratore, ma sempre a compenso invariato. Il patto tacito, chiusura nuove stabilizzazioni, chiusura del rubinetto, non durerà a lungo. Una decisa inversione di tendenza si registra con una nuova versione dell'articolo 36 del 2008, che ritorna infatti a consentire il ricorso a forme di lavoro flessibile per esigenze temporanee ed eccezionali, eliminando il limite di 3 mesi e consentendo l'utilizzo dello stesso lavoratore, e questo naturalmente incrementerà il precariato, con più tipologie contrattuali, purché non si superino i 3 anni nell'ultimo trentennio. La storia successiva, molto rapidamente, viene tra il 2013 e il 2015, con le modifiche all'articolo 36, da ultimo da parte appunto del decreto numero 75 2015. Nel testo vigente la E che legava temporaneità ad eccezionalità è stata sostituita dalla congiunzione O con valore disgiuntivo, che rende dunque le due condizioni alternative. Dunque il termine può essere legittimamente apposto anche per attività ordinarie, purché temporalmente limitato. Si apre così una maglia che non è affatto chiusa dall'inserimento dell'avverbio esclusivamente né dalla parola comprovate, anteposti alle esigenze. Questi incisi hanno scarso significato poiché erano sostanzialmente impliciti nelle stesure precedenti. Nelle stesure precedenti. La nuova formulazione delle causali legittimante è presupposto per le assunzioni, così come nelle precedenti versioni del 36, di tutti i tipi contrattuali flessibili, e per tutti la legge impone che siano rispettate le condizioni e le modalità di reclutamento stabilite dall'articolo 35, vale a dire attraverso le procedure selettive che garantiscono imparzialità, verifica dei requisiti e pari opportunità. La questione è se le amministrazioni siano obbligate a tale prescrizione anche per il lavoro occasionale e la somministrazione consentita solo per utilizzare lavoratori a tempo determinato. Se per il primo dovrebbe darsi risposta affermativa, perché si tratta di un rapporto costituito direttamente con la PA, per la somministrazione si sono posti dubbi, poiché il datore di lavoro è l'agenzia e non l'amministrazione utilizzatrice, e quindi la fattispecie estranea alla regola sul reclutamento che riguarda l'assunzione di personale dipendente, soluzione che però si presta a pratiche collusive e per cui sarebbe necessario un intervento del legislatore. L'altra novità sta nella introduzione dell'obbligo delle amministrazioni a sottoscrivere contratti a tempo determinato con vincitori e idonei delle graduatorie vigenti per concorsi pubblici a tempo indeterminato. Non vuol dire ovviamente che il limite complessivo di 36 mesi riguardi ciascun concorso, ma deve riguardare invece ovviamente il soggetto che svolge l'attività.
Comunque il fenomeno non è stato fermato. La causale si dimostra inidonea a limitare le assunzioni, il reclutamento attraverso meccanismi selettivi non ferma le proroghe ultratriennali, nessun effetto deterrente ha la previsione della responsabilità dirigenziale e la decurtazione della responsabilità di risultato per i dirigenti che abbiano violato la legge o compiuti irregolarità nell'utilizzo dei lavoratori. Insomma, sarebbe stato opportuno ritornare al limite temporale di 3 mesi, vietare le proroghe con il medesimo lavoratore e non prevedere deroghe. Per i contratti di collaborazione ci sono ulteriori modifiche perché, diciamo, era intervenuto il decreto 81-2015 con l'articolo 2 sul lavoro eteroorganizzato e questo ovviamente, perché era una linea obbligata, viene escluso dall'applicazione, dalle possibilità di applicarlo nel settore delle pubbliche amministrazioni. Si estendono anche le ipotesi di responsabilità dei dirigenti per le collaborazioni illecite. Resta estranea al settore pubblico la congerie di interventi sul contratto a termine e sulla somministrazione che si susseguono convulsamente nel settore privato dal 2018 al 2023 e che sono sintomatici del diverso approccio alla flessibilità delle forze politiche via via succedutesi al governo del Paese. Infatti la riforma del cosiddetto decreto dignità e le sue successive modifiche non trovano applicazione al lavoro pubblico, non solo come è ovvio nella parte che riguarda le causali, ma anche laddove ha disposto la riduzione a 24 mesi del termine di durata massima e la limitazione a 4 delle proroghe ai rinnovi. Per questi aspetti resta dunque in vigore il decreto legislativo 368-2001 con effetto simile a quello che si era creato con la riscrittura ad opera della legge 92-2012 dell'articolo 18 Statuto Lavoratori, il cui nuovo testo era stato considerato inapplicabile al lavoro pubblico. Resta anche esclusa la disposizione che ha allungato da 120 a 180 giorni il termine per l'impugnazione stragiudiziale del contratto. Le fasi successive, sono un po' fuori, sono scandite dagli interventi della Corte di Giustizia, che dal 2006 ha ritenuto applicabile la direttiva 99/70 sul contratto a termine anche al lavoro pubblico e compatibile con il principio di parità di trattamento, la previsione legislativa in sostituzione della conversione del contratto del risarcimento del danno in funzione repressiva degli abusi, purché però, questo è il punto, il risarcimento sia proporzionato e sufficientemente effettivo e dissuasivo per garantire la piena efficacia delle norme di attuazione. Alle decisioni della Corte faranno seguito elaborazioni dei giudici domestici nell'applicazione automatica del risarcimento quale diretta conseguenza del danno comunitario. Di questo salto perché credo che se ne occuperà la consigliera sull'applicazione, cioè dell'articolo 32 della legge 183/2010, che apre indubbiamente dubbi sia per ovviamente l'entità ridotta della somma, sia perché quella legge in effetti determinava questo risarcimento, ma soltanto per un determinato periodo, cioè ristorava il lavoratore, diciamo, per il periodo antecedente alla conversione, mentre qua ovviamente conversione non ce n'è. L'applicazione automatica del risarcimento, dunque, pur entro limiti modesti, mette in crisi l'impianto normativo dell'articolo 36 del testo unico e concorre a rendere ineludibile la previsione di nuovi percorsi di stabilizzazione del precariato di lunga durata. Qui si interviene, insomma, su 2 fronti sostanzialmente: concorsi riservati fino al 2016 per tutti, un meccanismo specifico per la scuola, per le stabilizzazioni, non entro nel merito, e poi via generale l'articolo 20 del decreto legislativo 75 del 2017, modellato sostanzialmente sui provvedimenti, diciamo, Prodi. E su questi provvedimenti io non ho tempo, diciamo, per fermarmi. Che cos'è che è tagliato fuori dalla stabilizzazione? Sono tagliati fuori i contratti di somministrazione.
mentre invece diciamo, sembrerebbe che vi possano rientrare, quantomeno diciamo, ai fini della partecipazione ai concorsi riservati, i contratti di collaborazione autonoma. I contratti di somministrazione sono esclusi, questa esclusione ha dato luogo a un dibattito in dottrina, ma la Corte Costituzionale, insomma, sostanzialmente ha troncato ogni discorso perché ha ritenuto legittima l'esclusione in quanto somministrazione non comporta l'instaurazione di un rapporto diretto tra lavoratori amministrati ed ente utilizzatore. Ora, vorrei ricordare diciamo, alcune parti diciamo, più recenti, no? Perché diciamo, c'è stato un ulteriore diciamo, allargamento delle proroghe e questo ulteriore allargamento delle proroghe è stato previsto nei decreti del cosiddetto PNR. Nei decreti del cosiddetto PNR, diciamo, si è introdotti una serie di disposizioni che hanno consentito le assunzioni di un'innumerevole quantità di personale con contratti a termine e di collaborazione anche per più di 36 mesi fino al termine di attuazione dei progetti e comunque entro il 2026 attraverso procedure di assunzione semplificate e per i professionisti addirittura diciamo, mediante delle liste di elenchi tenuti dal Dipartimento della Funzione Pubblica. Che fine farà tutto questo personale che ammonta ormai ad alcune decine di migliaia di persone? E la risposta è nell'autorizzazione alla stabilizzazione. Tutto questo personale via via sarà stabilizzato a decorrere dal 1° marzo 2023 per il personale assegnato alle unità di missioni con 15 mesi di servizio, per quello assunto nelle aree del Mezzogiorno con 24 mesi, per il personale della sanità con 18 mesi. È di tutta evidenza che vi è una dequotazione del modello costituzionale del pubblico concorso, che sta assunto anzi dimensioni molto vistose, ancora più vistose rispetto al passato. Con una contraddizione peraltro tra presupposto giustificativo delle deroghe del PNRR, che dato nella necessità di dotare le amministrazioni di personale qualificato per gestire i progetti del piano, e la successiva previsione di definitività delle assunzioni. Sostanzialmente questo personale viene utilizzato per coprire carenze di organico. Ne consegue la istituzionalizzazione di un sistema parallelo di reclutamento. È ancora presto per valutare gli effetti di questo turbinio, vado alla fine, di stabilizzazioni. Possiamo solo osservare che secondo, scusate la bisticcia, l'osservatorio INPS sul precariato, da gennaio a maggio 2023 sono stati aggiunti al settore pubblico 809.671 nuovi contratti di lavoro e di questi 274.230 sono a tempo indeterminato. Sono calate le assunzioni dei contratti di somministrazione, sono calate le assunzioni dei contratti a tempo indeterminato e di apprendistato, sono aumentati sostanzialmente i contratti a termine di lavoro e i contratti stagionali. I settori ovviamente in cui si registra il maggior numero di diciamo, assunzioni con contratti di questo tipo sono la scuola e la sanità. Ora sono i comparti in particolare presi di mira dalla Commissione europea che nel 2019 ha avviato una procedura di infrazione. Ritenute insoddisfacenti le spiegazioni fornite dall'Italia, la Commissione nell'aprile 2023 ha inviato un parere motivato in cui si rileva che la normativa italiana non previene né sanziona in misura sufficiente l'utilizzo abusivo di una successione di contratti a tempo determinato per diverse categorie di lavoratori del settore pubblico.
Tra questi insegnanti e personale amministrativo tecnico ausiliario della scuola pubblica, operatori sanitari, lavoratori del settore dell'alta formazione artistica e musicale e coreutica e del settore operistico, personale degli istituti pubblici, in ricerca, lavoratori forestali e volontari dei vigili del fuoco. Nel comunicato, fra l'altro, si legge: alcuni di questi lavoratori hanno anche condizioni di lavoro meno favorevoli rispetto ai lavoratori a tempo indeterminato, situazione che costituisce una discriminazione. Il governo, richiamava Alessandro prima, ha ritenuto di ottemperare a questi rilievi della Commissione con 2 decreti legge in realtà. Uno, il primo 69 del 2023, che ha previsto le procedure di reclutamento straordinario per i precari delle accademie di belle arti e dei conservatori musicali, del corpo dei vigili del fuoco e il riconoscimento del servizio pre-ruolo effettivamente prestato per i docenti della scuola. Il secondo decreto, quello ricordato da Alessandro in particolare, 131-2024, ha sostituito i commi 3, 4 e 5 del comma 5 dell'articolo 36, inserendo al loro posto la previsione di un'indennità rafforzata rispetto a quella prevista dall'articolo 28 del decreto 81-2015, stabilita in un range da 4 a 24 mensilità dell'ultima retribuzione per il calcolo del TFR e soltanto per la specifica ipotesi di danno conseguente all'abuso nell'utilizzo di una successione di contratti di lavoro a tempo determinato, fatta salva la facoltà di provare un maggior danno, inciso che è stato introdotto anche nell'articolo 28 del ricordato decreto del 81-2015. Questa è la situazione. Peraltro viene abrogato l'ultimo periodo del comma 5, che oltre alla responsabilità prevedeva che le amministrazioni hanno l'obbligo, l'ultimo periodo del comma 5, il quale prevedeva che le amministrazioni avessero l'obbligo di recuperare le somme pagate a titolo di risarcimento del danno nei confronti dei dirigenti responsabili, e questa abrogazione, cioè del recupero delle somme, è stata giustificata dal fatto che, così si legge nella relazione illustrativa, che il dirigente non può considerarsi il responsabile delle assunzioni in quanto queste devono essere previste nel piano di fabbisogno che è approvato dall'organo politico. L'argomento lascia assai perplessi, in quanto il dirigente di vertice è partecipe del procedimento di redazione del piano e propone le risorse e i profili professionali per la sua elaborazione e poi ne cura l'attuazione. Quindi si possono configurare ovviamente delle ipotesi di responsabilità che avrebbe comportato il recupero delle somme. Concludo. Questi interventi però non sembra siano stati ritenuti sufficienti dalla Commissione, che il 3 ottobre del 2024 ha deferito l'Italia alla Corte di Giustizia. Dal comunicato della stessa si fa riferimento in particolare ai docenti a tempo determinato nelle scuole che non hanno diritto alla progressione salariale. E questo punto ovviamente rimane come qualche altro aspetto che vedremo come sarà risolto in sede di Corte di Giustizia. La questione dunque resta aperta. La questione resta aperta e vedremo quale sarà poi il risultato finale. Non mi soffermo perché il mio tempo l'ho sforato da molto tempo e mi auguro che qualcuno ne parli sul problema della decorrenza della prescrizione, su cui credo che la consigliera forse dirà qualcosa, va bene, su cui ovviamente c'è stata una sentenza delle sezioni unite che ha ritenuto sempre che la prescrizione per i crediti retributivi, anche quando si ricostruiscono i rapporti e si accerta la violazione della direttiva, decorre in costanza di rapporto e dalla scadenza dei singoli rapporti, il che mi sembra che possa dar luogo ad ulteriore questione di non conformità con la direttiva dell'Unione Europea. Scusatemi per il tempo che io ho dedicato alla mia relazione, vi ringrazio
di avermi ascoltato. Grazie, no, è stato un piacere ascoltarti perché hai, come dire, ricostruito in maniera esemplare tutte l'evoluzione e le problematiche connesse all'evoluzione. E tra le varie cose è emerso in maniera anche chiara questo rapporto tra fonte normativa e fonte contrattuale. Quindi questo diciamo, rapporto peculiare nel pubblico diverso rispetto al privato, insieme a tante altre cose molto molto interessanti sulle quali magari ritornerò alla fine, ma adesso cedo immediatamente la parola a dottore Matteini, al quale proprio così, nella suddivisione dei compiti, che è da Cap Canaveral che sta parlando, visto le cuffie, a parte le battute, e gli ho chiesto questo compito di spiegarci un po', di entrare un po' nelle dinamiche della valutazione, le soluzioni, i rinvii, il significato e tutto quanto insomma connesso. Grazie anche a Paolo che voglio dire, ci conosciamo da molti anni e voglio dire, è da sempre sul piano contrattuale, non sul pezzo di più e quindi insomma grazie, siamo qua ad ascoltarti. Grazie a te, spero mi si senta bene. Allora, io dopo una tale disamina da parte del professor Garilli parlo di un settore che per un certo periodo di tempo si è di una problematica, diciamo, di una via di azione che si era tutto sommato forse considerata un pochino troppo importante nella gestione di questo tipo di questioni, questo tipo di rapporti di lavoro, cioè la contrattazione. Va detto che sicuramente, come ricordava il professor Garilli, a un certo punto la flessibilità era stata vista molto in collegamento con cioè la flessibilità dei rapporti di lavoro con la flessibilità dell'organizzazione del lavoro, cioè tutte le riforme 29, anche prima, e comunque le riforme Bassanini puntavano a rendersi conto, insomma, in qualche maniera le amministrazioni pubbliche non erano da tempo la stessa cosa dell'amministrazione statale, no? E da questo punto di vista vi erano forme diverse di amministrazioni e anche forme diverse di utilizzo di personale, anche esigenze diverse, funzioni, necessità anche operative più o meno rapide in alcuni casi anche un elemento di espansione di competenze, eccetera, e quindi le flessibilità dei rapporti di lavoro veniva considerata in qualche maniera come dire, funzionale a questo tipo di cose. Ricordo, perché me l'ha ricordato, cioè me lo ricordavo io personalmente, ma ho avuto il piacere che ricordasse il professor Garilli la prima norma sul part-time dell'88, perché quasi tutti si considera il part-time inserito da Bassanini con la 662 del 96. In realtà vi era già questa norma e la ricordo perché ero una delle pochissime mosche bianche in assoluto nell'amministrazione dello Stato che aveva fatto, per seguire anche ma insomma lo studio semplicemente universitario, avevo fatto questa scelta per cui venivo visto sostanzialmente come una mosca bianca. Il mio ministero è un ministero enorme, all'epoca eravamo in 3, quindi ci guardavamo un po' come strani personaggi, diciamo così, venivamo guardati un po' così, in questo senso. Poi via via tutto è andato avanti, vi è stato un intervento anche contrattuale significativo. Poi io metterò farò vedere anche con l'aiuto della professoressa Zilli alcune tabelle, alcune cose del nostro lavoro, che peraltro comunque è dei nostri lavori che è possibile anche vedere sul sito dell'ARAN, nella parte pubblicazioni e statistiche, vi è tutta la parte dei dati statistici e vi sono appunto i dati sulle tipologie di lavoro
e quindi anche i dati fra lavoratore tempo indeterminato, tempo determinato, eccetera. E quindi sono abbastanza indicative anche vedere un po' l'evoluzione. Sicuramente comunque, per esempio nei nostri dati, poi vedremo, ma ne parlava anche il professor Garilli, vi è stata a un certo punto una certa fase di boom che lui poneva nella fase 2001, 2006, 2007 dei contratti. Poi vi è stato un generale decremento anche legato al fatto che vi era anche un pesante decremento del lavoro stabile nella pubblica amministrazione, perché anche questo va visto, è andato un po', non dico di pari passo, per certi versi in alcuni casi si può anche dire che una parte del lavoro flessibile ha avuto proprio un crollo abbastanza pesante per una certa fase, e adesso noi vediamo un risalire di queste in realtà di una forma, cioè appunto, come giustamente ricordava lui, del tempo determinato, perché poi noi abbiamo ancora contratti di formazione lavoro che non sono mai decollati, ma c'era un dato che era si era arrivati a, mi pare, 10.000 contratti nel 2005-2006, adesso sono 1.000. Il part-time è comunque relativo per certi versi, anche perché ha avuto delle vicissitudini di vario tipo che adesso diciamo non contrattuali ma legislative, potremmo dire, che in qualche maniera non è il caso di porre. Però ecco, la contrattazione ha cercato comunque di seguire questo prima fase almeno dell'incremento, e ha cercato di regolarlo, ma possiamo dire con una certa visione che in realtà ha intercettato, appunto, ovviamente come poteva essere solo la contrattazione, e qui sarà bene anche ritornare un attimo su questo problema, la contrattazione ha intercettato solo le forme tipiche di lavoro subordinato, perché questo poteva fare, non poteva fare altro. Anzi, per certi versi, noi vediamo ancora nei contratti recentemente stipulati che si parla per esempio della somministrazione. Pure lì c'è un qualche problemino su quanto la contrattazione possa intervenire su un rapporto di lavoro che non è direttamente con la pubblica amministrazione. Quindi anche lì un tentativo che ci fu, soprattutto nei primi anni della contrattazione pubblica, di esondare un po' dai limiti anche, in parte anche costituzionali se vogliamo, soprattutto sulle politiche di reclutamento. Tutti i nostri contratti danno delle percentuali di tempo determinato o anche di part-time o altre cose, ma rispetto a tempo determinato si entrerebbe sul problema delle dotazioni organiche, che non è, diciamo, materia contrattuale. Quindi vi sono dei terreni su cui il contratto in una prima fase ha cercato di avere una serie di competenze, però ovviamente non intercetta tutto quello che c'è, e soprattutto, a mio avviso, non intercetta ciò che adesso è uno dei problemi maggiori. Cioè prima effettivamente, anche per la novità, il problema maggiore era tempo determinato, in parte la somministrazione. Adesso c'è tutta una serie di altre questioni a seconda peraltro dei settori. Noi abbiamo dei contratti che sono molto simili rispetto ai vari comparti sulle flessibilità come tipo di previsioni, però in realtà le situazioni sono estremamente diverse. È vero che l'amministrazione centrale fa poco ricorso alle forme flessibili, mentre grande ricorso appunto ne fa sostanzialmente la sanità e le funzioni locali, i comuni, eccetera. Quindi questo è un elemento importante. Che cosa ha fatto la contrattazione? Forse questo è il dato che secondo me è più importante. Per quello che poteva fare, ha sicuramente su molti casi, diciamo così, ha lavorato molto su un problema di diritti e di retribuzione. Cioè sostanzialmente possiamo dire che via via il lavoratore a tempo determinato è comunque un lavoratore che ha una serie di diritti significativi, comunque garantiti dalla contrattazione collettiva,
anche il fatto stesso che per noi il contratto collettivo è il contratto collettivo che riguarda personale a tempo indeterminato e determinato anche proprio nelle premesse, è anche proprio una volontà in questo senso di essere presenti su questo terreno. Su molte delle diverse tipologie, che poi sono diverse anche seppur a tempo determinato, per esempio fra la scuola e la sanità vi sono delle differenze anche notevoli anche da quel punto di vista, ma le clausole più o meno sono tutte clausole che tengono, per esempio sul problema dei permessi, sul problema di tanti tipi, sono elementi spesso importanti per il lavoratore, oltre che sono spesso come dire, hanno anche un valore economico, oltre che un valore, diciamo, sociale, e su questo sicuramente la contrattazione è stato un elemento, è tuttora un elemento importante. Certo, ogni tanto vi sono delle caratteristiche tipiche di questi tipi di rapporti che rendono necessari alcuni riproporzionamenti o cose del genere, penso soprattutto a part-time, ma non solo, però questa funzione della contrattazione è stata sicuramente la funzione più importante. Però, ecco, per esempio, qui sarebbe forse da valutare il perché anche da parte sindacale, per esempio i limiti previsti nei contratti del numero di, per esempio, rapporti a tempo determinato sono limiti abbastanza alti. Noi abbiamo un limite sostanzialmente del 20%. In realtà poi, va detto, non c'è nessuna amministrazione in cui si raggiunga questo livello. Sono pochissime le situazioni di questo tipo, quindi è molto di meno, però è già indicativo che già in sede di contratto tu metti comunque dei limiti relativamente elevati. Questo è un po' strano. A mio avviso questo peraltro è un qualcosa su cui andrebbe riflettuto da tutte e due le parti, sia da parte datoriale che da parte sindacale, perché io almeno lo posso interpretare come una sostanziale via libera anche su altri terreni, che peraltro non sono controllati, appunto, come dicevo prima, dalla contrattazione collettiva, ma non sono controllati neanche da quello che in genere si pensa che sia il grosso controllo che c'è nelle pubbliche amministrazioni, cioè il controllo di spesa. Questo è un elemento che andrebbe sempre considerato. Il contratto collettivo gestisce appunto il lavoro subordinato. La somministrazione, solo per dire la somministrazione, ma non pensiamo poi le altre funzioni tipo le cooperative nella sanità o altre cose, sono tutte forme o tipologie contrattuali che rientrano nelle spese per beni e servizi, non rientrano nelle spese del personale, quindi in qualche maniera fuoriescono totalmente anche da un certo tipo di controllo tipico da relazione sindacale tipica, diciamo così. Non so se mi spiego. Questo è un fatto di cui va tenuto conto, perché in questo modo tu non hai un controllo. Un altro terreno che a mio avviso è importante è anche questa cosa, ecco, per esempio, pone anche una problematica che io a suo tempo avevo visto e che secondo me c'ha anche un'altra valenza. Per lungo tempo io ho sempre ritenuto che anche un certo ampliamento di queste forme nei primi anni, diciamo 2001, 2006, 2007, anche un po' oltre, avesse una caratteristica specifica del pubblico impiego che io ritenevo in buona parte negativa, che mi sembra anche un po' il professor Carilli poneva, cioè a un certo punto il rapporto con queste forme flessibili è spesso stato individuato dalle pubbliche amministrazioni come una forma duplicativa del rapporto, in questo senso. Mentre noi nel privato tendiamo a sempre aver visto alcune forme flessibili come forme anche che, come dire, limitavano le assunzioni a tempo indeterminato a favore di, usiamo vecchi termini, una sorta di esercito di riserva dei
forme flessibili e meno garantite, chiamiamole così, nel pubblico spesso e volentieri era una duplicazione, proprio perché non era solo il fatto che mancasse dipendenti a tempo indeterminato. Ci sono molto il problema delle carenze d'organico, ma spesso era un problema di carenze d'organico in alcuni settori e meno in altri, quindi una certa incapacità organizzativa di gestione del personale e in alcuni casi anche una duplicazione di funzioni, perché a quel tipo di personale a tempo determinato spesso facevi fare cose che non riuscivi a far fare, diciamolo proprio dal punto di vista organizzativo, al personale a tempo indeterminato. Questo anche è un elemento che ha anche comportato certe volte anche degli aumenti complessivi dei dipendenti, del numero dei dipendenti. Questa cosa c'è stata sino a un certo periodo, poi le situazioni noi ben sappiamo anche di difficoltà economiche hanno portato a un abbassamento generale. Adesso la via di ripresa parziale di forme a tempo indeterminato e maggiore di forme, chiamiamole flessibili, invece secondo me pone un po' di più il problema sostitutivo, cioè di un intervento in queste forme che comunque, seppure si sono riaperti i concorsi, quindi c'è una fase di un certo tipo, erano anche i dati che citava all'ultimo il professor Gherilli, in qualche maniera queste figure possono tendere a essere, non dico maggioritarie, ma comunque con percentuali più significative di quelle complessive, di quelle anche dei lavoratori stabili. Quindi questo è un problema che va visto, ma va visto soprattutto su appunto il terreno delle altre forme. Cioè nella sanità il problema delle cooperative, il problema della esternalizzazione sono problemi pesanti. Il problema anche da parte dei medici del lavoro libero professionale sono tutti elementi di un certo tipo. Pesano, peraltro non è sempre detto che siano dal punto di vista economico validi, ma ovviamente comportano delle problematiche significative. Su questo la contrattazione è ovviamente fuori, cioè non ha un potere di questo tipo, quindi deve essere chiaro. Quindi le questioni, come peraltro il professor Gherilli, sono interventi soprattutto legislativi oppure interventi di giurisprudenza che mettono o cercano di mettere determinati paletti. Però è questo un problema serio. Noi lo stiamo vedendo anche, i nostri dati sono sul conto annuale, quindi sono legati al 2022, però anche una certa diminuzione, per esempio, nelle funzioni locali sia del numero di addetti stabili, sia del numero anche di tempi determinati, una relativa diminuzione. E questa cosa noi riteniamo, ma questo è un elemento che forse dobbiamo fare, è se questo non sia anche legato a un aumento forte anche nel settore degli enti locali delle esternalizzazioni, cioè quello che era un settore, un elemento abbastanza presente nella sanità, adesso diventa anche un elemento abbastanza presente negli enti locali. Queste sono questioni abbastanza complicate e importanti da seguire, su cui noi non abbiamo controllo, anche perché non abbiamo controllo non solo per la contrattazione, ma anche perché, come dire, il contratto collettivo nel pubblico impiego ha anche queste base significativa che è quella della rappresentatività. I sindacati sono rappresentativi dei lavoratori dipendenti. Noi li facciamo presenti, sono presenti e sono disponibili nel momento in cui noi li possiamo far essere presenti al tavolo contrattuale in quanto rappresenta un certo tipo di lavoratori. Quell'altro tipo di lavoratori non sono gestiti dai contratti, non sono gestiti dai sindacati o sono gestiti da altro tipo di sindacati su cui noi non abbiamo un elemento di rappresentatività. Quindi questo anche rende in qualche maniera da parte nostra bloccata una azione
ulteriore. Può essere invece diversa la questione diciamo delle relazioni sindacali, usiamo i vecchi termini, spesso anche in sede regionale o cose del genere, le relazioni sindacali concertative, ma che non riguardano tanto il sindacato di categoria del pubblico impiego, quanto semmai, per quello che ancora esiste come linea generale operativa, delle confederazioni, semmai, come corpo intermedio, che quindi interviene più che altro su una valutazione anche generale del servizio, dell'utenza, e in qualche maniera quindi in questo cerca anche un po' di fare un discorso che peraltro è politicamente presente adesso nel dibattito, relativo appunto alla per esempio dove va la sanità, però a questo punto anche forse l'attività comunale o comunque degli enti locali, cioè c'è una riflessione che va fatta più ampia, su cui c'è una possibilità anche di intervento sindacale, ma su un terreno più ampio e diverso e non della pura categoria, anche perché personalmente non posso dire, tranne questa utile azione secondo me su una serie di diritti di base dei lavoratori a tempo determinato o delle altre forme di flessibilità da noi gestite, non è la contrattazione che ha limitato o può limitare l'utilizzo di queste forme. Questo deve essere secondo me abbastanza chiaro e semmai un elemento più ampio, cioè diverso, di relazioni completamente diverse da questo punto di vista. Poi certo vanno fatte anche delle valutazioni, qui mi permetto, più ampie sulle varie questioni. Cioè il problema per esempio della scuola è un problema annoso, problematico, ma anche alcune valutazioni che andrebbero fatte, cioè io mi sento sicuramente dal punto di vista giurisprudenziale c'è un forte attacco sul problema della successione dei contratti nel tempo, questo è un dato. Però è anche vero, io mi chiedo, ringrazio voi, ringrazio il professor Boscari e il professor Sazzilli anche per avermi invitato, perché l'elemento anche mi permette a me da operatore poi di alzare un po' lo sguardo e cercare di vedere le altre situazioni. Ma io mi chiedo, ma il livello di garanzie che c'è rispetto al supplente, cioè che è un precario a vita, ma per certi versi è anche uno che ha sempre un livello di graduatoria, esiste negli altri paesi? Questo me lo vorrei chiedere, cioè quanto c'è una problematica per cui il supplente, che è necessario in tutte le strutture scolastiche, nel senso che c'è sempre bisogno della copertura in questo senso, quanto è ha forme di garanzia di poter essere richiamato a fare di nuovo la supplenza, per esempio i posti in graduatoria e cose del genere. Gli ultimi dati OCSE, che giustamente ponevano il problema delle scarse retribuzioni, ponevano però il fatto che per esempio l'Italia è il paese al mondo, quindi, cioè al paese sede OCSE, comunque sia, che ha più addetti per alunni. Cioè non c'è nessun altro paese che ha un numero di docenti a tempo determinato, supplenti o cose del genere, così alto rispetto al numero di alunni che noi sappiamo, anche se parzialmente compensato dall'immigrazione, scende complessivamente. Quindi c'è anche un problematico di questo tipo, perché se dovessimo intervenire a questo punto anche stabilizzando, ma nello stesso tempo riducendo alcune forme di garanzie, forse sarebbero anche qualcosa di lacrime e sangue rispetto al settore che è il più grande del pubblico impiego, con un numero anche elevato. Quindi su questo ci sarebbero delle riflessioni importanti, perché spesso ecco, questo è una problematica, per esempio in quel settore lì che noi un pochino ci dimentichiamo, cioè ci sono delle specificità italiane che si sono anche accumulate nel tempo per una incapacità anche di intervento di questo tipo, ma che in qualche maniera poi non è così semplice intervenire solo
applicando realtà di altro genere, che non sono, per esempio, non so quanto siano di garanzia su alcuni lavori, cioè magari non c'è la successione dei rapporti, però poi una volta che io non te l'ho ridato il posto, tu che fai? Dico in altri paesi, non so se mi spiego. Cioè, perché nel pubblico oggettivamente, come anche il professor Garilli notava, poi ci sono comunque delle tendenze alla stabilizzazione, cioè vi sono delle tendenze di garanzia, ecco, su queste cose, che è importante. L'altro terreno invece un po' più problematico è quando io proprio faccio qualcosa che è fuori totalmente dal controllo del lavoro subordinato, perché lì entro veramente in un terreno, appunto, penso alle cooperative, perché quello è uno dei terreni che più mi colpisce per certi versi, ma molti altri in cui io non entro. E poi ci vuole magari qualche intervento legislativo, ma è difficile che venga fatto, ecco, su questo tipo di terreno. Quindi questo semmai sono delle questioni che noi dovremmo vedere, i diritti, le garanzie, questo sicuramente la contrattazione può fare, però anche vedere le nuove forme e cercare di capire come possiamo intervenire, perché alcune armi sono relativamente spuntate, pur in una situazione di contrattazione collettiva nel pubblico impiego, che vorrei ricordare è ai massimi livelli rispetto al resto del mondo, quantomeno il mondo OCSE, non ne parliamo di altri livelli, cioè il livello di garanzie sindacali, il livello di garanzie che dei lavoratori sono altissimi, e sarebbe sempre bene ricordarcelo, perché in genere, soprattutto in sede europea e anche in sede di Corte di Giustizia, certe volte non so quanto, come dire, facciamo valere questa effettività. Direi così. Grazie. Non ho visto i dati, ma insomma adesso anche per ragioni temporali, ma va bene così. Grazie anche al dottor Matteini, che ci lascia 3 messaggi. Che la contrattazione ogni tanto esonda su aspetti organizzativi, quelle percentuali. La cosa ancora più bella è questa esondazione è poi rimessa anche in integrativo, che può esondare ancora di più unitamente alle percentuali, e quindi questo vuol dire la palla viene spostata a livello integrativo con tutte le problematiche che questo può porre. Poi dici, in buona sostanza, noi quello che potevamo fare come contrattazione l'abbiamo fatta, cioè abbiamo esteso ai tempi determinati le garanzie di tempo indeterminato, più di così, come dire, non possiamo fare, e soprattutto non possiamo entrare in quelle che sono le tematiche, le problematiche di maggior rilievo, che sono i contratti di lavoro autonomo, molte volte poco genuini, e soprattutto in tutta quella problematica degli appalti, delle cooperative, soprattutto in certi settori come la sanità, rappresentano insomma qualche aspetto, qualche problema, per essere molto cauti nel parlare di, come dire, di criticità, di preoccupazione. E quindi insomma ringrazio anche lui per avere, come dire, focalizzato questi profili in continuità con, come dire, col dipinto del professore Garilli. Cedo immediatamente la parola alla consigliera Leana Fedele, che ringrazio anche lei per essere, come dire, intervenuta, che si è chiamata anche in causa più volte. Mattini anche un po' provocata, no? Insomma, l'ha sollecitata, e quindi insomma lascio a lei, che ringrazio nuovamente con enorme piacere, la parola. Grazie. E mi spiego. Grazie, buonasera a tutti. Temo che dovrò deludere le tante sollecitazioni, anche se devo dire che la giurisprudenza della sezione lavoro della Corte di Cassazione ha cercato in qualche modo e continua a cercare di ricostruire un po' a sistema una disciplina che molto spesso non ha queste caratteristiche, e una delle diciamo degli aspetti in cui questo si rinviene proprio sulla tematica della flessibilità nel lavoro pubblico. E infatti sappiamo che il lavoro pubblico crea una serie di diciamo, difficoltà interpretative che sono date proprio dalla peculiare situazione che il fatto di essere un datore, che è una parte pubblica, comporta. Sappiamo che appunto c'è stata la privatizzazione e tutto, ma
poi al dunque nell'applicazione proprio concreta delle norme ci si impatta sempre con i parametri costituzionali, e in primis l'articolo 97 che, come è stato già ricordato, della Costituzione, come è già stato ricordato, non attiene solo al reclutamento con la regola del concorso, ma attiene anche a problemi di vincoli organizzativi, funzionali e di bilancio. E quindi nella giurisprudenza che in questo settore specifico come in altri, ma in particolare in questo settore, si è trovata così a ricostruire, come dicevo, il sistema, si è seguito, per così dire, un filo rosso che è rappresentato proprio dal fatto di identificare di volta in volta quelle che sono le peculiarità del lavoro pubblico rispetto alla regola, chiamiamola così, generale del lavoro privato. E quindi di volta in volta si è cercato quindi di mantenere e di ricostruire questo sistema rispetto anche a previsioni che non sempre si così prestano ad avere questo tipo di ricostruzione. Cercherò di fare così una sorta di mini rassegna nel tempo così che posso avere a disposizione di quelle che sono le ultime più recenti pronunce della sezione lavoro in questa materia della flessibilità, e da ultimo cercherò di dare uno spunto anche su questi ultimi interventi normativi, in particolare il decreto legge 131 che è stato pure evocato. Uno degli aspetti su cui si è riflettuto, soprattutto anche a livello, diciamo, al massimo livello, cioè di sezioni unite, è l'individuazione della disciplina applicabile ratione temporis, perché il professor Gaieldi ci ha magistralmente illustrato come le norme sono cambiate nel tempo, come appunto si è passato da regimi più permissivi a più ristretti. Effettivamente, quindi è importante anche capire la regola diciamo di valutazione della disciplina, e le sezioni unite nell'affrontare la difficile questione delle fondazioni, della disciplina sulle fondazioni, ha identificato questo momento discretivo quello dell'instaurazione del rapporto di lavoro. Quindi anche in caso di successioni di leggi nel tempo, la legittimità dell'apposizione della clausola va stimata nel momento in cui il rapporto si è instaurato, che è anche, diciamo, una regola generale da questo punto di vista. E quindi nel particolare esame che riguardava le fondazioni lirico-sinfoniche si è proceduto a ricostruire tutta la normativa e individuare momento per momento qual era la disciplina applicabile nel tempo. È stato evocato anche il tema della successione dei contratti a termine, in particolare l'applicabilità del limite dei 36 mesi, limite che è stato pacificamente riconosciuto applicabile anche al lavoro pubblico. E nella sua applicazione pratica, per esempio, ci si è interrogati sul se il fatto di aver reclutato la persona all'esito di distinti concorsi pubblici ci potesse avere un'efficacia interruttiva della serie dei 36 mesi. E devo dire che gli argomenti erano anche suggestivi, perché ad esempio si diceva che non si poteva impedire la partecipazione del concorso anche di una persona che avesse già maturato i 36 mesi, e laddove fosse risultato poi vincitore del concorso c'era diciamo la necessità di dare corso al bando e quindi aggiudicare senz'altro, diciamo, il posto di lavoro al vincitore. È chiaro che qui diciamo c'è una questione di ricostruzione della normativa, con attribuzione anche della prevalenza alla normativa sovranazionale, in particolare della direttiva sul contratto sul rapporto di lavoro a tempo determinato della Unione Europea, e quindi nella necessità di combinare la duplice disciplina si è detto che non si può, diciamo, superare questo limite di 36 mesi in virtù di una mera diciamo, partecipazione a distinti concorsi pubblici, eventualmente per il medesimo posto, proprio perché
anche tutta l'elaborazione dell'interpretazione della clausola 5 della direttiva, o meglio dell'accordo quadro allegato alla predetta direttiva, prevede un'interpretazione per così dire teleologica e funzionale, cioè occorre in qualche modo assicurare la finalità della direttiva, che è quella di evitare l'abuso da successione, e quindi ricorrere, tra virgolette, all'escamotage di fare distinti concorsi pubblici e procedere all'assunzione in base a distinti concorsi pubblici non avrebbe l'efficacia di prevenzione dell'abuso cui la stessa direttiva è indirizzata. E quindi in questo senso si è ritenuto che il rapporto fosse illegittimo, perché appunto durato oltre i 36 mesi, e quindi dando luogo a diciamo, la possibilità quindi di indennizzare l'abuso. Nel settore scolastico poi si è posto il problema di come valorizzare o meno il fatto che la successione di contratti avvenisse, le docenze, le supplenze avvenissero per esempio nello stesso istituto scolastico presso istituti diversi. Anche in questo caso, qualora si tratti di supplenze annuali, cioè quelle famose che durano fino al 31 agosto, si è ritenuto che non abbia rilevanza se la supplenza avvenga nel medesimo istituto o presso altri istituti, perché quello che conta, anche ai fini proprio dell'interpretazione della giurisprudenza della Corte di Giustizia sul tema, è l'occasione di lavoro stabile, cioè la supplenza annuale, non il fatto che avvenga presso lo stesso istituto scolastico. Viceversa, per le supplenze non annuali, cioè quelle sino al termine dell'attività didattica, cioè al 30 giugno, si è detto che il fatto che ci sia una successione di supplenze sul medesimo istituto può essere un indice dell'abusivo ricorso al termine, quindi dell'abusiva successione al termine. Si è anche detto che è ammissibile la fissazione di un termine per relationem quando per esempio si assumono persone a termine in attesa che si concluda la procedura concorsuale per l'assunzione del personale a tempo indeterminato, proprio perché la causale, diciamo, dell'assunzione nelle more dell'espletamento delle procedure di reclutamento è una classica causale ammissibile. Quindi il principio in sé è assolutamente, diciamo, ribadito, anche se occorre tener conto dei correttivi che sempre ci vengono in qualche modo dall'interpretazione della Corte di Giustizia, in particolare questa pronuncia del 2021 in relazione a un istituto madrileno, nel quale si sottolinea che l'assunzione a termine nelle more dell'espletamento del concorso non può diventare poi anche qui, ancora una volta, l'escamotage per assunzioni senza fine, perché le procedure di reclutamento ordinario durano un'eternità, oppure era appunto il caso nostro della scuola, non venivano poi di fatto banditi concorsi da anni, sicché questo rinvio, diciamo questa forma di rinvio del termine per relazione era in realtà appunto un rinvio con un termine senza fine. È stato detto che anche nel caso di assenza di forma scritta, che come sappiamo il contratto a termine è ad substantiam, dà luogo a un'illegittimità dell'apposizione del termine e quindi alla possibilità di ottenere l'indennità, e questo appunto anche nel caso del lavoro pubblico. Altrettanto è stato ritenuto applicabile al lavoro pubblico anche il divieto di apposizione del termine per le imprese che non abbiano effettuato la valutazione dei rischi per la sicurezza, proprio perché si ritiene che questo divieto abbia un'efficacia generalizzata e imperativa. C'è stata anche una particolare riflessione sul termine di decadenza, sulla decorrenza del termine di decadenza ai sensi dell'articolo 32 della legge 183 del 2010, poi come sappiamo sostituita, ma intanto le pronunce sono state espresse in relazione proprio già alla legge del 2010 e come pure è stato ricordato in precedenza, la giurisprudenza è nel senso che il termine di decadenza
decorre per ciascun contratto della serie e quindi il lavoratore ha l'onere di impugnare ciascun contratto della serie. È stato però operato un correttivo assolutamente opportuno nel caso in cui l'abusività consista proprio nella successione dei contratti a tempo determinato e quindi non già nella illegittimità del singolo contratto, ma proprio nella successione, il caso tipico del superamento dei 36 mesi. In questo caso la decadenza decorre proprio dall'ultimo contratto della serie che ha concorso a determinare l'abusivo ricorso al termine. Proprio sempre sull'onda della giurisprudenza anche della Corte di Giustizia, e peraltro anche questo tema è stato incidentalmente richiamato dal professor Garilli, si porrà l'esigenza di sottoporre a valutazione la giurisprudenza su, per esempio, i volontari del Corpo dei Vigili del Fuoco, perché per la giurisprudenza tradizionale non si tratta di un rapporto di lavoro, e quindi non ci sono i presupposti per l'applicazione della direttiva. E analoga giurisprudenza, questa volta in realtà del giudice amministrativo, si è formata in relazione al personale militare richiamato presso la Croce Rossa, una fattispecie ormai a esaurimento, ma che pure ha richiamato l'attenzione della Corte di Giustizia, adita questa volta sul ricorso invio pregiudiziale del Consiglio di Stato proprio in ordine alla posizione di questi militari. E la Corte di Giustizia, con una recente pronuncia proprio del gennaio di quest'anno, nel rimettere come sempre la valutazione nel caso specifico al giudice nazionale, ha tuttavia dato una serie di coordinate per valutare se in qualche modo, anche in assenza di quello che secondo il nostro diritto interno sarebbe un rapporto subordinato a temporaneo, se possa invece sussistere e ravvisarsi un contratto a termine ai sensi e per gli effetti di applicazione della direttiva. E quindi in realtà queste pronunce, e anche come si richiamava la procedura di infrazione che espressamente richiama il tema dei volontari anche del Corpo dei Vigili del Fuoco, pongono quasi la necessità di una riflessione di un diritto interno e invece di un diritto interno che entra nel cono ombra della direttiva, così come in effetti è stato già fatto per il risarcimento e l'indennizzo ai sensi dell'articolo 36, nel senso che ci arriveremo rapidamente, ma le sezioni unite del 2016, da numero 5072, effettivamente hanno fatto una differenziata, una valutazione del se si rimanga nell'ambito del diritto interno e quindi dell'unico contratto a termine abusivo, dal se invece ci si trovi di fronte a una serie di contratti a termine, quindi una successione di contratti a termine che rientra invece nella sfera di applicazione della direttiva e che quindi richiede una necessaria indennizzabilità nei parametri propri della predetta direttiva. E anche in questo senso, piano piano, l'interpretazione della normativa interna evoca la necessità di stimare i parametri ordinari interni ai sensi e per gli effetti della direttiva, e quindi per esempio anche i docenti di religione si è pervenuti alla stessa interpretazione che già era stata adottata per il settore scolastico, e quindi l'applicazione dello stesso criterio delle 3 annualità, prospettando quindi in ipotesi di superamento il diritto al risarcimento del danno cosiddetto euro-unitario, cioè agevolato quanto alla misura alla prova del danno. E anche i docenti nelle scuole militari, che era una normativa interna che prevedeva la possibilità per l'amministrazione di conferire docenze di anno in anno a personale non militare, anche questa proprio su espresso rinvio pregiudiziale, questa volta della sezione lavoro della Corte di Cassazione, la Corte di Giustizia ha dichiarato
che osta alla clausola 5 dell'accordo quadro una normativa interna che prevede la possibilità di reiterare di anno in anno contratti per docenze, anche in questo caso, e quindi anche qui aprire le porte a un risarcimento per abusiva successione del contratto a termine. Quindi in realtà, diciamo, da tutta questa carrellata emerge come la stessa normativa interna esige di essere valorizzata e valutata sempre sotto la lente, diciamo, della direttiva e soprattutto dell'accordo quadro ad essa allegato, proprio per valutare se la normativa nazionale, per anni anche pacificamente interpretata in un certo modo, debba invece essere riconsiderata, come dicevo, in questa ottica. Quindi un primo, diciamo, tema importante e fondamentale in questa materia è quello di stimare ogni volta la conformità del diritto interno rispetto alla direttiva e ai criteri della direttiva, come peraltro appunto interpretati dalla Corte di Giustizia. Un altro aspetto che pure invece ha impegnato, insomma, la giurisprudenza è quello di riportare, come dicevo, a sistema le diverse fattispecie anche e soprattutto per esempio per quanto riguarda la legislazione regionale, quindi riportare verso l'unica interpretazione, l'uniforme interpretazione, come dicevo, dei requisiti di legittimità dell'assunzione, della impossibilità di conversione del rapporto e così via, anche di tutte le varie fattispecie previste in maniera difforme dalla legislazione regionale. Abbiamo i casi del consorzio di bonifica della regione siciliana, ancora le autostrade siciliane, alcuni lavoratori della regione della Valle d'Aosta. In tutti questi casi si è cercato quindi di riportare a sistema le fattispecie facendo valere, diciamo, i limiti sulla conversione del rapporto e anche la impossibilità di procedere a successive e reiterate assunzioni a termine senza limiti. Un altro tema in cui si è cercato sempre di affermare i principi così di ordine generale è il reclutamento personale da parte delle società in-house. Anche in questo caso ci sono molte pronunce che soprattutto fanno applicazione dell'articolo 18 del decreto legge 112 del 2008 che ha introdotto la necessità di procedere al reclutamento con le forme, diciamo, già previste per le amministrazioni statali, quindi con forme concorsuali di reclutamento, e da questo aspetto si è poi dedotto anche la impossibilità e quindi della conversione del rapporto. Questo è stato affermato appunto per tutte le società di partecipazione pubblica cosiddetta in-house e anche laddove il controllo, questa è una recentissima sentenza, sia solo indiretto o di secondo grado rispetto alla società delle fondazioni lirico-sinfoniche, abbiamo già detto. Una peculiarità riconosciuta anche dalla Corte di Giustizia nel 2022 è la figura dei ricercatori universitari, dove la reiterazione entro certi limiti previsti dalla legge è ritenuta, diciamo, confacente anche alle caratteristiche proprio dei ricercatori. È stata più volte evocata anche la somministrazione a termine è stata poi interpretata anche qui sempre in adesione a pronunce della Corte di Giustizia, nel senso della natura assolutamente temporanea anche del lavoro tramite agenzia, che non era magari espressamente esplicitato nella norma, ma che comunque corrisponde alla natura, diciamo, di questo tipo di strumento. E anche qui appunto è stato riconosciuto un preciso limite temporale, sempre anche in base all'articolo 36 del decreto del testo unico. Lo stesso a dirsi per la collaborazione coordinata e continuativa, rispetto alla quale pure si è esclusa la conversione del rapporto di lavoro. Venendo più strettamente al tema della misura sanzionatoria, come abbiamo già accennato,
vi è stata una tappa fondamentale rappresentata dalla sentenza delle sezioni unite del 2016 che ha reinterpretato la materia affermando che per la compatibilità con il diritto europeo, in particolare con la direttiva, vi è la necessità di prevedere una sorta di danno euro-unitario che, come sappiamo, è stato parametrato, ma in via interpretativa e non già come applicazione diretta, alla indennità già prevista dall'articolo 32 della legge 183 del 2010. Si è detto che questo danno è applicabile anche alle ipotesi di abusiva successione di contratti di somministrazione a termine e si è anche detto, sempre con la sentenza delle sezioni unite, già chiamata a proposito delle fondazioni liriche sinfoniche, che lo spazio per il danno euro-unitario vi è non solo nelle ipotesi di diretta applicazione dell'articolo 36, ma anche quando le norme settoriali di sistema, come per l'appunto nel caso delle fondazioni lirico e sinfoniche, ma anche delle, come abbiamo detto, delle società in house, prevedano l'impossibilità della conversione del rapporto per la necessità di procedere a forme di reclutamento concorsuale. Quindi anche in questi casi è stata riconosciuta l'applicabilità del danno cosiddetto euro-unitario. È stata evocata anche il tema della prescrizione. Anche in questo caso si è ritenuto che la liquidazione del danno vada effettuata in realtà non rispetto a una serie di contratti, non per ogni contratto, ma in maniera complessiva, personalizzando il danno rispetto alle circostanze del caso concreto. Il danno è stato assoggettato all'ordinario termine di prescrizione decennale perché è stata ritenuta la natura contrattuale della responsabilità abusiva di reiterazione e in considerazione della natura unitaria del diritto si è ritenuto che il termine decennale di prescrizione decorra dall'ultimo dei contratti della serie abusiva. Si è accennato anche alla misura satisfattiva che è stata individuata nella stabilizzazione, anche se successive pronunce, diciamo, hanno circoscritto la valenza satisfattiva della stabilizzazione solo ove sia direttamente collegata alla serie di abusivo ricorso al termine e quindi o proprio perché si tratta di una stabilizzazione del personale precario o perché si tratta per esempio di un percorso espressamente riservato a detto personale, mentre non vale a diciamo, evitare l'indennizzo il fatto che l'assunzione sia semplicemente agevolata dall'esperienza maturata dalle precedenti assunzioni a termine, ovvero se la stabilizzazione sia avvenuta per esempio da parte di un altro ente diverso da quello che ha effettuato il ricorso al termine. Un altro tema grande che pure, come abbiamo sentito, è finito, diciamo, nel mirino della Commissione europea è il computo dell'anzianità di servizio pre-ruolo per i precari. Su questo devo dire che la giurisprudenza della Corte ha riconosciuto diciamo, la valenza discriminatoria della mancata riconoscimento dell'anzianità di servizio. Il tema si è posto soprattutto per i docenti a tempo determinato e anche per il cosiddetto personale ATA e sono state anche diciamo, calibrate le pronunce soprattutto per i docenti per evitare quella che viene chiamata discriminazione alla rovescia in relazione alla regola dell'equiparazione dell'anno all'anno nel caso di supplenze superiori a 180 giorni, quindi si è fatto riferimento proprio al periodo effettivo di lavoro per riconoscere l'anzianità maturata. Un altro aspetto che pure si è posto, io sto correndo molto ma per cercare un po' di dare conto di tutti diciamo, i temi di cui soprattutto nel più recente periodo si è occupata la Cassazione. Un altro tema è quello dell'anzianità di servizio pre-ruolo riconosciuta per contratti anteriori all'entrata in vigore della direttiva, o meglio del termine per l'adeguamento della direttiva.
e qui già la Corte di Cassazione aveva ritenuto applicabile il diritto dell'Unione proprio perché si tratta di applicare effetti futuri a situazioni che erano sorte antecedentemente a questa disciplina. È stata anche sollevata un rinvio pregiudiziale, un disposto rinvio pregiudiziale dal Tribunale di Padova. La causa è stata di recente decisa dalla Corte di Giustizia il 19 settembre, quindi recentissima, in cui ha ritenuto che anche con l'anzianità di servizio maturata in virtù di contratti a termine antecedenti all'entrata in vigore della direttiva debbano essere computati proprio anche ai fini diciamo, del ricalcolo dell'anzianità complessiva, proprio perché si ritiene che gli effetti poi alla fine ricadano successivamente all'entrata in vigore della direttiva. La decorrenza della prescrizione, anche questo è stato accennato, la questione è stata decisa lo scorso dicembre, il dicembre del 2023 delle sezioni unite, ma devo dire che nil novi, nel senso che la Corte ha ribadito la tradizionale interpretazione in base alla quale nel lavoro pubblico non è configurabile il cosiddetto metus che giustifica la sospensione o meglio la non decorrenza della prescrizione, quindi si è ritenuto che la prescrizione continui a decorrere anche, diciamo, nell'ambito del rapporto, anche in caso di contratto a termine. E tra l'altro la valenza, diciamo, di questa pronuncia non è solo tanto sul discorso della prescrizione, ma anche perché a mio modo di vedere, ribadisce le differenze profonde, direi anche proprio ontologiche, fra il rapporto di lavoro privato e il rapporto di lavoro pubblico. Quindi quelle differenze, come dicevo, la giurisprudenza ha anche cercato di ricostruire in termini di sistema. Accenno solo alla tematica della carta docenti, cosiddetta carta docenti, che è stato in particolare affrontato in sede del nuovo strumento del rinvio pregiudiziale da parte della Corte di Cassazione con un'ordinanza dell'ottobre del 2023 in cui ha ricostruito tante fattispecie e riconosciuto il diritto anche per i docenti non di ruolo con incarichi annuali o incarichi fino al termine delle attività didattiche. Voglio solo segnalare che però rispetto a questa materia sono stati proposti 2 rinvii pregiudiziali, uno dal Tribunale di Lecce relativamente al profilo delle supplenze brevis attuarie e un'altra recentissima, l'8 ottobre, da parte del Tribunale di Ravenna in relazione al diritto dei cosiddetti fuoriusciti dal sistema scolastico, cioè quelli che non sono più neppure iscritti nelle graduatorie. E veniamo, ma veramente con 2 accenni, anche perché è un tema che la Corte si troverà ad affrontare di qui a brevissimo, e non mi sento, diciamo, ovviamente di dire moltissimo, il tema del recentissimo decreto legge che ha modificato l'articolo 36. Come è stato detto, qui si pone un problema intertemporale perché allo Stato, salvo verificare quando poi verrà convertito in legge, non è espressamente inserita una disciplina transitoria, a differenza di quanto effettivamente avvenne, come ricorderete, con la previsione della famosa indennità ex articolo 32 della legge del 2010, che espressamente dichiarava applicabile questa indennità anche ai giudizi pendenti. E quindi c'è stata poi l'interpretazione anche delle sezioni unite proprio in relazione all'articolo 32 che ha dichiarato applicabile, salvo i limiti del giudicato, la normativa sopravvenuta anche ai giudizi in corso anche dinanzi alla Corte di Cassazione. Qui il tema, diciamo, potrebbe avere anche una valenza diversa, ecco, mi permetto di dire solo questo per non, diciamo, uscire troppo, perché in realtà, come abbiamo detto, l'applicazione dell'articolo 32 in questo caso non era effetto di una norma diretta, ma era effetto di una interpretazione, quindi un parametro applicato in via interpretativa dalle sezioni unite, e voglio anche ribadire che questo parametro era stato anche ritenuto adeguato
dalla stessa Corte di Giustizia con la pronuncia successiva del 2018 che diciamo, aveva respinto l'ulteriore rinvio pregiudiziale proposto. Quindi in realtà siamo di fronte a una innovazione, a una modifica che chiaramente è originaria dalla procedura di infrazione, ma in relazione a un parametro non di applicazione diretta, ma che è frutto di un'elaborazione giurisprudenziale. E quindi staremo a vedere anche in relazione al momento della conversione se ci sarà un'effettiva disposizione transitoria o sarà un problema da risolvere in via interpretativa. Spero di essere rimasta nel tempo assegnato e vi ringrazio per l'attenzione. Grazie mille. Come dire, siamo partiti col botto questo incontro e io dovrei avere il compito di, come dire, di tracciare qualche conclusione e cerco di farlo sulla base delle molteplici sollecitazioni che sono emerse. E mi verrebbe insomma, da dire una parola, pensare a una parola, la parola pendolo, cioè il professore Garilli ce l'ha proprio spiegata in maniera chiarissima, un avanti, indietro, e dove in buona sostanza in questo avanti e indietro poi la palla passa alla giurisprudenza, la quale deve, insomma, è chiamata a risolvere un po' di questioni, un po' di problemi, è dovuta anche a una certa schizofrenia da parte del legislatore, perché sia il professore Garilli sia il dottore Mattini richiamano questo boom del 2001, 2007, 2002, 2007, ma lì voglio dire, credo che in quel periodo la schizofrenia del legislatore fu massima, perché da un lato nel privato si volevano bloccare i contratti di lavoro autonomi, le tipologie flessibili, tutto quello che ne conseguiva, nel contempo nel pubblico blocca assunzioni, addirittura nelle leggi finanziarie, allora così si chiamava, l'apertura a contratti flessibili e addirittura di collaborazione per svolgere attività ordinarie. Quindi con tutto il problema poi diciamo così, di risolvere la problematica relativa a queste figure, che è esattamente quella, adesso non vorrei fare la Cassandra, ma che si sta verificando, si verificherà per quanto riguarda il personale assunto col PNRR. E questo è il tema. Questo è il tema con l'altro problema e l'altro tema che insomma non è direttamente incidente sul tema flessibilità, ma sul tema retributivo, che questi assunti col PNRR a suo tempo sono tutti tecnici, sono stati assunti con retribuzioni superiori rispetto a quelle ordinarie, e questo creerà un problema anche dal punto di vista, io chiamo in causa Paolo Matteini, dal punto di vista sindacale, perché non so se il sindacato, come dire, si accontenterà non tanto per queste persone, per queste figure, ma in relazione a quelle che sono le altre figure che svolgono funzioni analoghe in un contesto in cui vuoi assimilare, quando più possibile, i lavoratori a termine, i lavoratori a tempo determinato e arrivare ad una omogeneizzazione. Cioè, credo che questo sia e sarà in prospettiva un bel problemino, forse in parte posticipato, sarà posticipato se il PNRR verrà, come dire, prorogato, non lo so, però è un problema che alla fine si porrà in tutta la propria complessità. E soprattutto da tutte le tre relazioni in una prospettiva, come dire, in parte diversa, è emersa però sempre questa tensione tra la flessibilità tipologica e la flessibilità organizzativa, cioè mettere insieme quelli che sono questi diversi e differenti aspetti. Credo, ma insomma, di non dire una cosa particolarmente geniale, e senza una precisa idea di politica del diritto sul dove andare. Dopodiché mi verrebbe da dire, in tutto questo, per fortuna che abbiamo il 97, il 96 Costituzione, 97 Costituzione, anche se ancora una volta nei lavori, insomma, relativi a questa conversione del 131 del 2024 si fa riferimento al principio del concorso, insomma, con buona pace l'ha detta anche il professor Garilli. Adesso non voglio in maniera molto, molto, come dire, scendere di livello riprendo le sue parole. È vero, il concorso, come dire, c'è anche il concorso, ma quando si dice no conversione perché c'è un problema dell'accesso per concorso, nel momento in cui si prevede di assumere lavoratori a termine da graduatoria a concorsi di tempo determinato, questo problema è superato. È superato
e l'altra questione che si interseca è tutta la disciplina del taglio ai idonei, e quindi anche col numero minore di idonei potenzialmente individuati ai fini dell'assunzione a tempo determinato. E Paolo Matteini ci ha detto un'altra cosa, ci ha detto chiaramente, ci ha detto attenzione, noi parliamo di costo del lavoro, contenimento del costo del lavoro, ma in realtà tanti profili non sono costo del lavoro, somministrazione, e anche se qui vuol dire molte volte o qualche volta si ondeggia, e soprattutto esternalizzazioni, appalti e quant'altro. E allora qual è il 97, il punto, il vero punto di tenuta? Il vero punto di tenuta è quello che ricordava il professore Garilli, anche nella modifica che si è avuta con la riforma Madia, cioè la predeterminazione del fabbisogno personale, cioè quella è veramente la linea Maginot, la linea che mi consente di evitare che ci possa essere un'espansione senza limiti. E quindi in questa prospettiva sicuramente questa programmazione del fabbisogno personale ha un ruolo importante. Poi mi trovo perfettamente d'accordo con lui quando ha detto sì, togliamo questa previsione della società di dirigenti di regresso civilistico, si diceva, no? Perché quella contabile comunque rimane, perché comunque questi dirigenti subiscono quelle che sono le decisioni dei politici. Certo, subiscono, ma lui l'ha ricordato magistralmente, io non faccio altro che ripeterlo, beh, il dirigente comunque un ruolo là lo dovrebbe avere nella determinazione del fabbisogno personale, e anzi nel momento in cui si ricorre a un contratto flessibile verrebbe anche forse da chiedersi perché si è ricorso a un contratto a termine o una somministrazione, perché forse il dirigente non ha indicato un'esigenza stabile, domanda retorica. Quindi voglio dire, sì, il comma 5 è stato modificato, ma poi il 5.4, che vado alla memoria, non è stato modificato, e quindi per quella via c'è il ritorno esattamente a poter in qualche misura arrivare e a sanzionare certi comportamenti. Quindi diciamo, la questione c'è, dopodiché tutti hanno ricordato che nonostante a metà settembre ci sia stato il decreto legge, comunque la Corte di Giustizia ha deciso di attivare ugualmente la procedura di infrazione. Beh, riguarda un altro aspetto particolare, ma perché noi, come dire, evidentemente c'è qualche cosa che non funziona. Dal punto di vista così semantico, ma cioè, mi permetto semplicemente di evidenziare come le Nazioni Unite nel definire il risarcimento indicano come parametro la retribuzione globale di fatto. Oggi la legge, l'ultima retribuzione è per il TFR, quindi anche qui voglio dire, si aumenta da 4,24 anziché 2,5-12, però concretamente per quello che riguarda l'aspetto economico in qualche misura viene ridimensionato. Perché, come dire, non... cioè, il tema e la questione anche di questa forbice 4,24 è effettivamente una forbice dissuasiva. E qua, come insegnava il professore Giorgio Ghezzi, possiamo aprire il cassetto e dire una cosa e un'altra, cioè perché possiamo ritenere che è eccessivo nella misura in cui si tende o si possa tendere ad andare a 24 mensilità, nella misura in cui magari quella persona ha trovato anche un'altra occupazione non presso la pubblica amministrazione, o comunque è sicuramente troppo limitata nella misura in cui in aree di scarsa occupazione non è in grado di soddisfare al 100% le esigenze della stessa. Cioè, qua voglio dire, non credo che la dissuasione dovrebbe passare attraverso quelli che sono diciamo altri canali. Altri canali, come ha detto bene Paolo Mattini, ovviamente non può essere il controllo collettivo, perché il controllo collettivo quello che poteva fare in qualche misura l'ha fatto. Da tutti poi è emerso il problema dei contratti di lavoro autonomo. Questo è l'altro ambito dove il problema e la questione di un uso non genuino si presenta in misura evidente, e dove insomma noi cioè, possiamo comunque arrivare ad applicare in ragione dei rinvii interni la previsione relativa alla reiterazione abusiva di contratti a tempo determinato. Insomma, credo che da questo primo incontro siano emerse
molteplici questioni. Era un po' l'obiettivo di questo incontro, cioè dipingere quello che era lo scenario delle varie problematiche che saranno affrontate da qui in avanti fino al 10 giugno. Io ho cercato indebitamente di fare una sintesi di quelle che sono le questioni di maggiore rilievo. Io sono ottimista e quindi spero che in sede di conversione qualcosa di, come dire, in qualche misura di risolutivo ci possa essere, perché questo tema perché c'è l'altra tematica che non possiamo affrontare adesso, cioè di quando si verrà giudicato ai fini del diritto intertemporale, altra bella, come dire, altra bella questione. Per dire che, insomma, per concludere, ringraziando il professore Garilli, vado nell'ordine di apparizione, il dottor Matteini e la consigliera Fedele per questi bellissimi interventi, perché anche la dottoressa Fedele ci ha ricostruito tutte le problematiche, voglio dire, giurisprudenziali ma di maggior rilievo. Ovviamente noi siamo dei cerberi, quindi poco tempo le abbiamo dato, questo è, però c'è la possibilità dello scritto e quindi sullo scritto, voglio dire, si può sbizzarrire, quindi io sentitamente vi ringrazio, poi ormai sulla base di quella che è la tradizione, la quarta, come dire, la quarta edizione non si può andare contro le tradizioni, ormai, come dire, siamo oltre la prassi, siamo già all'uso quasi normativo. Passiamo alla collega Zilli, quella fase finale che chiamiamo la conclusione delle conclusioni, in cui dà le indicazioni del prossimo futuro. Di nuovo, veramente, veramente grazie a tutti e tre i relatori. Grazie al professore Boscati per il lancio, ma abbiamo un po' di novità. Innanzitutto ci siamo accorti che siamo passati dal mercoledì al martedì e poi abbiamo la nuova modalità della possibilità di salutare tutti insieme i nostri ospiti, che mi sembra un bel saluto per chi ha seguito questo appuntamento sino qui, e ringrazio anche io la consigliera, il professore, il dottor Matteini, e li ringrazio perché mi danno la possibilità di dire molto sinteticamente di che cosa andiamo a parlare nei prossimi 3 interventi. Padova, 19 novembre, contratto a termine. Pisa, che è la new entry di quest'anno, 10 dicembre, somministrazione di lavoro. Palermo e Taranto congiuntamente, omaggio al presidente uscente, al presidente entrato, con i contratti a contenuto formativo che sentiremo il 14 gennaio. Ci aspettano molti mesi di duro lavoro, i primi 3 mi sembrano super impegnativi. Grazie ancora, ci vediamo anche in registrato su Play Unihood, che ospita tutte le serie di clip. Grazie, buonasera a tutte e a tutti.